Vorrei una maglietta insieme della Liabel. Ma non si dice Liabel, si dice Liabel! Questa è bella, io ho sempre detto Liabel. E hai sempre sbagliato, si dice Liabel! Ma cosa dici? Lanna fuori, cotoni dentro, Liabel. No, guarda un po' qui, Liabel. Non sono mica cieco, c'è scritto Liabel? No, no e no, tu vuoi sentire come si dice? Il nome giusto per la maglieria intima è Liabel.